Di Gesualdo Bufalino, parole da lontano. Il forte sonaglio, l'astuta chitarra, non fanno che strepitarmi dentro la testa. Isola mia, ridammi le tue feste pompose e intrepide come una sciarra. Sbarrami in viso le streghe pupille, la luna incollera, la luna dolce. Al primo fermo colpo di selce, rompimi il cuore che già vacilla. Io tornerò per sempre sulle tue strade, ai pozzi tuoi murati dall'agave e dal cardo, alle tue dissennate serenate. Ritroverò mia madre seduta sulla porta, si cingerà la fronte con la cupa coccarda, griderà tutta la notte la mia morte.